La vita e i sogni sono pagine di uno stesso libro. Leggerli in ordine e vivere, sfogliarli a caso, è sognare. Un giorno Chuang Tzu si addormentò e mentre dormiva sognò di essere una farfalla che volava in estasi. E quella farfalla non sapeva di essere Chuang Tzu che sognava. Poi Chuang Tzu si svegliò e a giudicare dalle apparenze era tornato di nuovo se stesso, ma ora non sapeva se fosse un uomo a sognare di essere farfalla o una farfalla che sognava di essere un uomo. Degli aerei sogni sono due le porte, una di corno e l'altra d'avorio. Dall'avorio escono i falsi e fantasmi con sé, fallaci e vani portano. I veri dal polito corno, e questi mai l'uom non scorge indarno. Quanti prima di te nei sogni loro giacquero con la madre? Ma la vita, per chi vede in quest'ombra il nulla vano, è solamente un lievissimo peso. Non avere in dispregio le cose che ti vengono dalle sacre soglie dei sogni. Quando vengono sogni sacri, hanno gran peso. Nell'ora che comincia i tristi lai, la rondinella presso alla mattina, forse a memoria dei suoi primi guai, e che la mente nostra peregrina, più dalla carne e men da pensier presa, alle sue vision quasi è divina, in sogno mi parea veder sospesa un'aguglia nel ciel, con penne d'oro, con l'ali aperte e dal calare intesa. Morire, dormire, sognare, forse, ecco il punto, perché nel sonno di morte quali sogni intervengono a noi, sciolti da questo viluppo, è il pensiero che deve arrestarci. Noi siamo fatti della stessa sostanza di cui sono fatti i sogni, e la nostra breve vita è circondata dal sonno. Io sogno di essere qui, oppresso da questa prigione, e ho sognato che in un altro stato, più lusinghiero mi son visto. Che è la vita? Un delirio. Che è la vita? Un'illusione, un'ombra, una finzione. Ed il bene più grande è piccolo, che tutta la vita è sogno, e i sogni, sogni sono. Che la vita umana sia soltanto un sogno è già sembrato a più d'uno, e nemmeno io riesco a sottrarmi a questo sentimento. E allora tutto ondeggia davanti ai miei sensi, ed io sorrido, continuando a sognare nell'infinito. Umana vita, sogno, ingannevole sogno. Il sogno, come la poesia, fa appello a certe regioni interiori che comunicano con una realtà cosmica più profonda di quella che noi attingiamo nello stato di desto. Dal vero al sognato non occorre altra differenza, se non che questo può qualche volta essere molto più bello e più dolce, che quello non può mai. Una rondine vola lontano. Ci sono fioriture di rugiada sul mio sogno e il mio cuore gira pieno di noia, come una giostra su cui la morte porta i suoi bambini. Vorrei a questi alberi legare il tempo
con una corda di notte nera e tingere poi del mio sangue le rive pallide dei ricordi. Quanti figli alla morte, li ho tutti nel cuore. Una rondine viene da molto lontano. All'alba ho sognato che mia madre si chinava su di me con un viso ringiovanito, mi toglieva la benda e mi scopriva la palpebra e me la addolciva prima con l'alito e poi me la premeva con le labbra. Ero guarito, avevo acquistato la vista intera, l'occhio m'era ridivenuto fresco e limpido come un risveglio dell'adolescenza. Tanto vivace era l'illusione che mi son levato sul gomito, palpitando. E soprattutto gli pareva che qualcheduno di loro, con le gomita o con altro, lo pigiasse a sinistra, tra il cuore e l'ascella, dove sentiva una puntura dolorosa e come pesante. E se si storceva per veder di liberarsene, subito un nuovo non so che veniva a puntigliarsi al luogo medesimo. Infuriato volle metter mano alla spada e appunto gli parve che, per la calca, gli fosse andata in su e fosse il pomo di quella che lo premesse in quel luogo. Ma mettendoci la mano non ci trovò la spada e sentì invece una trafitta più forte. Si raccapezzò che tutto era stato un sogno. La chiesa, il popolo, il frate, tutto era sparito, tutto fuorché una cosa, quel dolore dalla parte sinistra. Insieme si sentiva al cuore una palpitazione violenta, affannosa, negli occhi un ronzio, un fischio continuo, un fuoco di dentro, una gravezza in tutte le membra, peggio di quando era andato a letto. Esitò qualche momento prima di guardare la parte dove aveva il dolore. Finalmente la scoprì, ci diede un'occhiata paurosa e vide un sozzo bubbone e un livido paonazzo. Se avessi il drappo ricamato del cielo, intessuto dell'oro e dell'argento della luce, i drappi dai colori chiari e scuri del giorno e della notte, dai mezzi colori dell'alba e del tramonto, stenderei quei drappi sotto i tuoi piedi. Invece, essendo povero, ho soltanto i sogni, e i miei sogni ho steso sotto i tuoi piedi. Cammina leggera, perché cammini sui miei sogni. La notte è silenziosa, e nel suo silenzio si nascondono i sogni. Non respingere i sogni perché sono sogni. Tutti i sogni possono essere realtà se il sogno non finisce. La realtà è un sogno. Se sogniamo che la pietra è pietra, questo è la pietra. Ciò che scorre nei fiumi non è acqua. È un sognare l'acqua cristallina. La realtà traveste il sogno e dice «Io sono il sole, i cieli, l'amore». Ma mai si dilegua, mai passa, se fingiamo di credere che è più che un sogno. E viviamo sognandola. Sognare è il mezzo che l'anima ha perché non le fugga mai ciò che fuggirebbe se smettessimo di sognare che è realtà ciò che non esiste. Muore solo un amore che ha smesso di essere sognato, fatto materia e che si cerca sulla terra. Non sono niente, non sarò mai niente, non posso voler essere niente. A parte questo, ho dentro me tutti i sogni del mondo. In visioni di notturna tenebra, spesso ho sognato svanite gioie, mentre un sogno da sveglio, di vita e di luce, mi ha lasciato col cuore impalcato. Ah, che cosa non è un sogno in chiaro giorno, il cui sguardo si posa su quanto a lui è d'intorno, con un raggio che a ritroso si volge al tempo che non è più. Quel sogno beato, mentre il mondo intero m'era avverso, m'ha rallegrato come un raggio cortese,
e sa guidare un animo scontroso. E benché quella luce in tempestose notti così tremolasse di lontano, che mai può aversi di più splendente e puro nella diurna stella del vero? I sogni sono fatti di tanta fatica. Forse, se cerchiamo di prendere delle scorciatoie, perdiamo di vista la ragione per cui abbiamo cominciato a sognare. E alla fine scopriamo che il sogno non ci appartiene più. Se ascoltiamo la saggezza del cuore, il tempo infallibile ci farà incontrare il nostro destino. Ricorda quando stai per rinunciare. Quando senti che la vita è stata troppo dura con te, ricordati chi sei. Ricorda il tuo sogno. E perciò, amici miei, vi dico che, anche se dovrete affrontare le asperità di oggi e di domani, io ho sempre davanti a me un sogno. È un sogno profondamente radicato nel sogno americano, che un giorno questa nazione si leverà in piedi e vivrà fino in fondo il senso delle sue convinzioni. Noi riteniamo ovvia questa verità, che tutti gli uomini sono creati uguali. Io ho davanti a me un sogno, che un giorno, sulle rosse colline della Georgia, i figli di coloro che un tempo furono schiavi e i figli di coloro che un tempo possedettero schiavi sapranno sedere insieme al tavolo della fratellanza. Io ho davanti a me un sogno, che un giorno perfino lo stato del Mississippi, uno stato colmo dell'arroganza dell'ingiustizia, colmo dell'arroganza dell'oppressione, si trasformerà in un'oasi di libertà e giustizia. Io ho davanti a me un sogno, che i miei 4 figli piccoli vivranno un giorno in una nazione, nella quale non saranno giudicati per il colore della loro pelle, ma per le qualità del loro carattere. Ho davanti a me un sogno, oggi. Io ho davanti a me un sogno, che un giorno ogni valle sarà esaltata, ogni collina e ogni montagna saranno umiliate, i luoghi scabri saranno fatti piani e i luoghi tortuosi raddrizzati, e la gloria del Signore si mostrerà a tutti gli esseri viventi. Insieme la vedranno. È questa la nostra speranza, questa è la fede con la quale io mi avvio verso il sud. Se dovessi inventarmi il sogno del mio amore per te, penserei ad un saluto di baci focosi, alla veduta di un orizzonte spaccato e a un cane che si lecca le ferite sotto il tavolo. Non vedo niente però nel nostro amore che sia l'assoluto di un abbraccio gioioso.